Beh, non mi riconosci di salvo. Non mi romperò cazzo, capo. Piccoli, i maschi sono strunzi. E tu sei troppo bello. E allora rimbella tu quale è quello giusto. Non vogliono che ti ama per quella che sei. Di salvo. Oggi è una bella giornata. Goditela. C'è così uno di rassati. Ma mi ricorda raggiù da noi. Sì, sì, ma di certo fatti. E poi ci riconosci di salvo. E prima o poi ci riconosci. Rosari, stai incassato, non fa buona pelle. Non mi ha complicato passare con loro, ma sere. Mi so' azi a favore, ma... Se viene la chiede pure tutto quanto. Mi l'ha contato, Peter. Ma parola breve. E tu, Dallante, è venuta a fare una forte. Invece? Come sta a te vola? Che succede qualcosa, Rosa? Facci carne e macella! Rosa, la vogliamo vendicare la morte di Ciro o no? Sta buono, guardami tutti. Sta male a fudere. Credo. Ma accademicano scherzoni. E sono innamorati a te. E l'unica di cui mi potrei innamorare adesso. Perché? Cos'era così speciale? È come sotto un singolo orain. Tale qualunque. Che leggo per la luce. Mi ha un sacco bisogno di andare. T'ho buono. Come stai? Non sono riuscito a sottare la famiglia. Mi chiedi a te. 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 Tu a chi è a partire? Sta senza pensieri, papà. Ma te stesso la famiglia? Lo staccio buono con la famiglia. Ma la famiglia di salvo. Non me la vaga. Ti è accadere a te. Mi dispiace. E io lo sento, guardami, quando sto vicino a esso. Quando il grosso cuore suoi. Tu sei un bisaglio. Che futuro tengo io e te? Rosa Ricci, la sorella di Ciro Ricci. Lo so. Ma perché mangia questa ferro? Solo per regola del tuo sistema. Ma prima o poi ce la fa. La fa so' santo. So' sicuro. Io voglio una caccia sta vicino, sarà affortunato. Sto parlando di me di te. Mi mostro che tu portai. Mi mostro che io mi portai. Dopo una volta sono toccata, non sei capito che io? Si è picciata in tua cosa. Mi pentavo l'anzia in questo futuro. Ci vedo tutto il lavoro. Libertà. Siamo solo tutte e tu. Carina. Guarda. Ti amo. Che sia. Che se ti facessero di male, non mi perdonessi male. Io non lo posso fare. E io non mi perdonassi mai se tu ho paura di morire. Rinunciassi a vivere. Non ce la faccio più. Ti vado bene se ti vado o no. Ti vado ma caccia e ti vado o no. Ti vado ma a caccia e ti vado o no. Ti vado ma a caccia e ti vado o no. Vado bene dopo. Sei da buro triste, eh? Però... E le narici... E la vera vuol che ne ha. Carmine è diverso. Non tenne niente a chi spartere che mi sa. E tu sei buono. Grande. No. Non sia così, Bruno. Io ti amo, Carmine. Non ci hai sparato più. Allora, amore, no? Intenso.